Cantico 307, ogni giorno. Ogni giorno lungo il mio cammino, quale gioia sono nella sua mano. Sì, Gesù è sempre a me vicino, non temo, egli è mio sovrano. Del futuro non sono ansioso, con suo amore mi conforta ognuno. Nelle prove trovo in lui riposo, nelle lotte sono vincitore. È Gesù la guida che conduce sul sentiero che porta verso il piano. E la mia forza e la mia luce, grazia non verrà mai meno. Dove resta sicuro sul tuo cuore, oh divin Gesù. Anche se il cammino si fa scuro, voglio solo la pace di lassù. Non prenderò con gioia mio Signore su nella dimora eterna. Lo salvo sarò io non ho mai paura, con Gesù nulla mi mancherà. Porta il peso del mio cuore e mi dona la sua serenità. Io non avrò di Dio dentro il mio cuore, ma paura non mi fa.
Amen. Prendiamo la Bibbia nel libro di Ebrei, capitolo 12. Ebrei 12. Leggiamo dal versetto 25. Ebrei 12, versetto 25. Badate, Ebrei 12, dal versetto 25. Badate di non rifiutarvi di ascoltare colui che parla, perché se non scomparono quelli, quando rifiutarono di ascoltare colui che promulgava oracoli sulla terra, molto meno... scusatemi, l'avevo letto male. Badate di non rifiutarvi di ascoltare colui che parla, perché se non scamparono quelli, quando rifiutarono di ascoltare colui che promuoveva oracoli sulla terra, molto meno scamperemo noi se voltiamo le spalle a colui che parla dal cielo, la cui voce scosse allora la terra e che adesso ha fatto questa promessa. Ancora una volta farò tremare non solo la terra, ma anche il cielo. Oh, questo ancora una volta, il versetto 27, tenetelo bene in mente. Oh, questo ancora una volta sta a indicare la rimozione delle cose scosse. Dunque c'è stata una scossa che ha fatto cadere delle cose, come un terremoto, che fa cadere tanta polvere intorno. Ora c'è un'altra scossa che deve essere. Ora, questo ancora una volta sta a indicare la rimozione delle cose scosse come di cose fatte, perché sussistano quelle che non sono scosse. Perciò, ricevendo un regno che non può essere scosso, siamo riconoscenti e offriamo a Dio un culto gradito con riverenza e timore, perché il nostro Dio ha anche un fuoco consumante. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo per questo giorno, per la tua parola che tu ci hai messo a disposizione, Padre. Hai rivelato ogni cosa e noi siamo nella gioia, essendo dinanzi a te, per adorarti, onorarti e glorificare il tuo nome. Possa tu parlare ai nostri cuori e che la gioia dello Spirito Santo possa invadere le nostre anime. Ti prego, Padre, di benedire ogni fratello, ogni sorella. Padre, rimani con i nostri figli. Lascia che la tua atmosfera possa stare intorno a loro ogni giorno della loro vita e che, come l'ha detto il tuo profeta, tu possa custodire la loro anima nella tua presenza. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Voglio iniziare il mio soggetto a leggervi una storia che conoscete, che il fratello Branham aveva raccontato nell'opuscolo L'Iddio potente svelato davanti a noi. In questo opuscolo, paragrafo 212, conoscete quella storia, Branham ha predicato questo messaggio, l'Iddio potente svelato davanti a noi, l'Iddio che è grande, che nessuno non vede, che è nascosto, è svelato davanti a noi e lo possiamo vedere. E lo vediamo. Cercheremo di vedere Dio oggi, perché William Branham dice: sappiamo che il nostro Dio è qui e che Lui è stato rivelato a noi tramite la sposa. Lo dice nell'opuscolo e processo. Allora, voglio leggere questa storia. Paragrafo 212, l'Iddio potente svelato davanti a noi. Per chiudere, potrei dire questo. Ho letto una storia molti anni fa di un vecchio violinista. Lui aveva un vecchio violino che stava per vendere. Avevo sentito la storia molte volte.
Avete sentito la storia molte volte e volevano venderlo per una certa cosa. E il banditore, cioè colui che faceva l'asta di violino, disse: chi vuole offrirmi tanto? Credo che gli furono offerte delle monete, forse 50 centesimi o qualcosa del genere. Ha giudicato 1, 2. Sapete che quando si va all'asta, quando si fa un'offerta e che nessuno non parla più, la persona che fa l'asta comincia a contare 1, 2, 3 e se non c'è più un'altra proposta, la persona che ha fatto l'ultima proposta gli danno la casa o gli danno il violino o quello che è messo in asta. E hanno offerto qualche centesimo per quel vecchio violino. E la persona, il banditore, dice che ha giudicato e 1 e 2. Subito un uomo in fondo si alzò, e disse: solo un minuto, e si avvicinò e lo prese. Immaginiamo che suonò questo. E il fratello Branham dice: immaginiamo che ha suonato un cantico. C'è una fonte piena di sangue. Tratta delle vene di Emanuele. So che voi conoscete questo cantico in italiano, non lo conosco, ma in francese si canta. Il y a une fontaine remplie de sang tiré des veines d'Emmanuel. Les pécheurs plongés dans ce flot perdent toute leur souillure. Les pécheurs plongés dans ce flot perdent toute leur souillure. Les pécheurs plongés dans ce flot perdent toute leur souillure. Allora il vecchio violinista che è uscito dalla folla ha suonato questo cantico. E la traduzione è qui. C'è una fonte piena di sangue. Tratta delle vene di Emanuele. Quando i peccatori sono immessi sotto il flusso, perdono tutte le loro macchie di colpa. Il violinista ha suonato questo cantico. Poi quando lo posò, non c'era occhio asciutto nel locale. Poi disse: chi vuole offrire? Quando ha finito di suonare questo bel cantico, tutti gli occhi erano pieni di lacrime. E allora lui ha chiesto ancora: chi vuole offrire? E uno disse 50.000. Prima avevano dato solo qualche centesimo. Ma quando la persona che sapeva suonare violino, è un vecchio violino, l'ha preso nelle sue mani, l'ha suonato, quando l'hanno sentito, hanno capito che questo violino aveva ancora un valore molto importante, un grande valore. Allora uno dice 50.000, 10.000, era inestimabile, perché il vecchio maestro del violino aveva rivelato la sua vera qualità. Perché il vecchio maestro, e sappiamo che il vecchio maestro non è nient'altro che l'antico dei giorni, che ha preso la Bibbia, perché la Bibbia è stata letta durante le epoche. E a un certo momento la Bibbia è diventata il libro dei nonni, o la Bibbia era posta sullo scaffale della cucina, è tutto pieno di polvere, nessuno curava più la Bibbia. Ma è venuto qualcuno che ha fatto uscire il valore della Bibbia. Il vecchio maestro del violino aveva rivelato la sua vera qualità. Oh fratello, sorella, ora lascia che il maestro di questa parola, che la scrisse, il grande Spirito Santo, strofini il suo acchetto con amore e lo prema sul vostro cuore. C'è una fonte piena di sangue, tratta delle vene di Emanuele. Vedrete il pieno valore e vedrete l'Iddio svelato venire proprio ben visibile, che egli è lo stesso, come lo era quando scese il giorno di Pentecoste sulle persone, quando si
sì, si riversò proprio in esso, proprio così. Voi dite, fratello Branham, io ho provato, ho fatto questo, quell'altro. Un giorno, leggiamo un po' il profeta. Branham dice, un giorno, paragrafo 219. Vedete, ora la Bibbia ha un grande valore. La Bibbia ha un grande valore, ma questo libro è stato accantonato. La gente, è come gli opuscoli oggi. Nessuno lo legge più. William Branham ci ha dato un consiglio nel primo sigillo. Ha detto, quando andate a casa, prendete le vostre Bibbie, leggete e studiate questo messaggio. William, oggi la gente si siamo fermati al catechismo che abbiamo ricevuto. Un giorno saremo rapiti, andiamo nelle scene delle nozze dell'agnello e poi torneremo sulla terra, avremo un millennio e poi ci sarà Gog e Magog e poi ci sarà l'eternità e poi ci sarà l'inferno. È rimasto un catechismo. E tutti lo recitano da tanti anni, da 1000 anni. E siamo andati avanti così. E nessuno studia più niente. Nessuno legge più gli opuscoli. Anche quando lo leggono i fratelli non fanno più attenzione. Perché ci siamo tutti chiusi come si dice? Ci siamo chiusi e aspettiamo così. No. Natanaele e Filippo studiavano la Bibbia. Studiavano le scritture. Studiavano i rotoli di Isaia, i rotoli di Mosè. Studiavano i rotoli dei profeti. E per questo che quando Filippo, vi dico che studiavano i rotoli, studiavano la legge di Mosè, studiavano correttamente la cosa. E per questo che quando Filippo ha visto l'uomo di Nazareth e ha fatto 2 giorni di viaggio per andare a dire a suo fratello, ho trovato il Messia, la persona di cui i profeti parlavano nella Bibbia. Perché leggevano e studiavano la cosa. Mentre nelle loro chiese parlavano che il Messia doveva scendere nel Tempio di Salomone, perché se voi leggete Malachia 4, è scritto che il Dio scenderà e entrerà nel suo Tempio. E Caiafa e tutta la cricca dei farisei dell'epoca hanno predicato che il Messia scenderà e entrerà nel Tempio e l'aspettavano. E vi dico realmente che il Tempio, quando Isaia aveva fatto la profezia, aveva detto che i monti saranno abbassati, i luoghi bassi saranno rialzati e poi il Messia entrerà nel suo Tempio. E il Tempio di Salomone è costruito sul monte. Sapete il monte sul quale Abramo è andato per fare il sacrificio di Isacco? È proprio su quel monte là che il Tempio è stato costruito. In modo che per andare sul Tempio dovete salire. Allora fisicamente loro pensavano che gli angeli venivano per spianare la strada. E loro aspettavano queste cose qua. Gli alberi saltavano, ma Natanaele e Filippo hanno visto che quella predicazione, che è la predicazione comune che tutti predicavano nelle chiese, non soddisfava il loro cuore. Perché un eletto non può mangiare queste cose qua. Questa perché e loro vedevano che no, avevano una rivelazione che era contraria, come abbiamo detto l'altra volta che i discepoli erano seduti nella barca e la barca andava contro il vento. Il vento era contrario a loro e Filippo e Natanaele avevano una rivelazione che era contraria a tutto quello che si predicava nelle chiese all'epoca. Non le soddisfava, ma oggi nessuno legge più gli opuscoli. Abbiamo abbandonato gli opuscoli, abbiamo lasciato, i fratelli sono rimasti lì, nessuno prende più una Bibbia da leggere oggi, i bambini non hanno più voglia anche di prendere un opuscolo per leggere. Tutte queste cose qua le abbiamo dimenticate. Quando le prendono per leggere, leggono solo per leggere, ma William Branham ha detto, quando lo leggete, studiatelo. Ha detto, studiatelo. Studiatelo.
Dovete studiare, Nathanaele e altri studiavano. Anzi, quando siamo andati a Babilonia, abbiamo visto che il nostro fratello Daniele si è portato dietro i rotoli di Geremia, le leggeva e le studiava. E per questo che si è accorto che hanno già passato 68 anni. Non è uno distratto. E a Babilonia William Branham dice che avevano le sinagoghe, avevano le chiese. E tutti gli ebrei andavano alle chiese. Ma tranne Daniele solo, chi ha potuto capire che sono passati già tutto questo tempo? Nessuno. Perché tutti erano immersi, hanno già dimenticato le promesse. Il mondo ha invaso la mente, il lavoro, tutto questo è talmente invaso le nostre menti che nessuno si siede più per studiare la cosa. Ma il vecchio violonista è venuto e ha tirato fuori la bellezza. Branham va avanti, racconta un'altra storia al seguito di questo. Dunque ora ritornate a prendere le vostre Bibbie, ritornate a prendere gli opuscoli e leggetelo con gli occhi di Elia, perché vi dicevo la domenica scorsa che William Branham ha detto: se voi volete vedere dovete prendere i miei occhiali, non l'occhialo fisico, così materiale, ma l'occhialo spirituale di fratello Branham, altrimenti voi non capirete niente. È per questo che se voi prendete Apocalisse capitolo 3, versetto 4, è stato detto: venite da me a comprare il colirio per ungere gli occhi affinché voi potete vedere, altrimenti non vedrete nulla. Branham racconta un'altra storia seguita a quella. Un giorno stavo tenendo una riunione a Carlsbad, in Nuovo Messico, e scendemmo in questa gran vecchia tana di pipistrelli laggiù, e aveva un aspetto piuttosto spettrale. E andammo laggiù, e l'uomo, quando arrivò laggiù in questo posto, lui spense improvvisamente le luci. Le luci sono state spente. E che cosa è successo? C'era tenebre dappertutto. Come oggi sulla terra. C'è tenebre dappertutto. Ditemi se non c'è tenebre sulla terra. Già Branham, quando era in America, aveva detto che l'America ha già rigettato Dio. 57, William Branham dice: l'America ha rigettato la Bibbia. Hanno rigettato Dio. È per questo che quando voi guardate in America, William Branham ha detto che gli americani sono pagani, sono orgogliosi, vanagloriosi, ma noi guardiamo sempre in America. Improvvisamente le luci, mai potete immaginare come era buio. È proprio, era così buio che si poteva toccare, come oggi tocchiamo il buio sulla terra. Oggi tocchiamo il buio, girate da nessuna, tutte le parti dove girate oggi, anche nelle chiese c'è buio seduto sulle banche di chiesa. Vi ricordate che prima che Israele uscisse, una delle piaghe che ha colpito l'Egitto è che le tenebre erano così forti che si poteva toccare. Leggete le 10 piaghe. Mosè, Dio gli ha detto: ci sarà tenebre che si poteva toccare. E oggi le tenebre si sono fatte carne. Lo sapete, no? Oggi abbiamo tenebre fatto carne. Come William Branham ha detto, abbiamo il Consolatore fatto carne in mezzo a noi. Allo stesso modo in cui la Bibbia si è fatta carne, la luce si è fatta carne, allo stesso modo le tenebre sono fatte carne. E fratello mio, ti capita di andare al lavoro e al lavoro tu prendi il caffè con le tenebre fatte carne. Tu sei la luce. Ok? Ormai potete immaginare come era buio. Era così buio che si poteva toccare. Paragrafo 120. Sono nell'opuscolo di Dio potente svelato davanti a noi. Ed è proprio quasi così che i tempi stanno diventando. Quando vediamo la Chiesa che manca di riconoscere la parola di Dio, la Chiesa manca di riconoscere la parola di Dio. La Chiesa manca di... Quando si dice che si manca di riconoscere la parola di Dio, non è perché voi non leggete la Bibbia, Non è perché voi
tagliate i capelli, ma quando non riuscite a vedere l'adempimento delle profezie. Vi ho detto, se voi volete vedere Dio, andate sulla via di Emmaus. Vedete quello che è successo sulla via di Emmaus. Gesù non ha mai detto a loro pensavano che quando il Messia verrà, egli manderà via i Romani e pianteranno grani. Leggete domande e risposta sui sigilli. Loro pensavano che il Messia scenderà con una lancia in mano e manderà via i Romani. E hanno detto, fratelli, quando il Messia verrà avremo grano abbastanza. I fratelli che non hanno lavoro oggi pensano, quando il Messia verrà avremo lavoro, sarò primo ministro, sarò così e sarò così. Ma non era così. Non era così. Mi seguite? Ok. Ma quando Dio dice, è proprio quasi così che i tempi stanno diventando. Quando vediamo la Chiesa che manca di riconoscere la parola di Dio. Sulla via di Emmaus, mentre camminavano, loro avevano detto, noi pensavamo che il nostro amico era il Messia, perché loro avevano un'altra interpretazione del Messia. Avevano un'altra visione del Messia. Ma se prendevano le profezie, che cosa il Messia doveva fare? Che cosa il Messia doveva adempiere? Perché Dio ha mandato il Messia sulla terra? È per fare crescere i grani in Israele? È per mandare via i Romani? È per prendere il trono di Pilato? No, le profezie non hanno detto così. Le profezie hanno detto che quando il Messia verrà, egli andrà sulla croce e gli pagherà il prezzo del peccato. Non è così? Le profezie hanno dato le caratteristiche del Messia, ma i popoli, la Chiesa, ha messo da parte le caratteristiche profetiche e si sono inventati le loro caratteristiche. È come il rapimento oggi, abbiamo tutti con la donna con il carrello vola, il bambino che fa come l'altalena vola. Tutte queste cose qua sono un miraggio che non esiste. Perché la gente, Branham dice, è proprio quasi così che i tempi stanno diventando. I tempi sono così. Tutti, quando vediamo la Chiesa che manca di riconoscere la parola di Dio, quando vedono le nostre figlie di Zion agire come fanno, quando si vedono i nostri fratelli che fumano e bevono e raccontano barzellette volgari e cose del genere e cercano di mantenere ancora la loro confessione in Cristo, oh mai, è buio pesto, è buio forte. Dappertutto, anche nelle chiese. William Branham dice, vedo la grande tribolazione seduto sulle banche di chiese. Vedo le scorpioni seduto sulle banche di chiese. Ma non c'è niente. Ormai è finito. Vediamo il segno della sua venuta. È sempre più buio appena prima del giorno. Allora la stella mattutina esce a salutare il giorno ed a annunciarlo e a mostrare che sta arrivando. Notate, paragrafo 222. Leggo questa storia e poi entriamo nel nostro messaggio. Sarò molto breve. Là dentro, quando spensero la luce, c'era una ragazzina che urlò sottoterra in Messico. Sono entrati in un luogo dove quando entrate c'è qualcuno che spegne la luce e c'è tanta buio. Là dentro, quando le spensero, allora c'era una ragazzina che urlò con tutta la voce. C'era un ragazzino che stava accanto alla guida e aveva visto quella guida quando aveva spento le luci in quel modo. E quella sorellina stava quasi per avere una crisi. Gridava, saltava su e giù. Oh, cosa accadrà dopo? Cosa succede? Cosa succede? Il mondo è nel buio. Cosa succede? Le chiese sono tutte spente. I fratelli, i pastori si stanno fossando. Dobbiamo fare un convegno. Dobbiamo fare una riunione di preghiera. Dobbiamo invitare i fratelli a fare riunioni sulle montagne. Ognuno deve digiunare. Ognuno deve fare questo. Dobbiamo avere un risveglio. Non porterà da nessuna parte. Non funzionerà.
Avete digiunato più di Caiafa. Avete pregato più di Nicodemo e la sua cricca. Ma non hanno visto, ma Filippo l'ha visto. Natale l'ha visto. Che cosa succede? I pastori si sono messi nelle chiese. Vi ho già letto quella citazione in cui nell'opuscolo riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio. Che cosa ha detto William Marion Branham? William Branham dice l'unica cosa che sentirete nelle chiese, pregate, digiunate, pregate, digiunate, pregate, digiunate, pregate, digiunate. E poi dove vi porta? Fratelli, dobbiamo avere lo Spirito Santo. Che cos'è lo Spirito Santo? Vi ho già detto una volta che William Branham ha predicato che cosa è lo Spirito Santo. Perché fu mandato lo Spirito Santo? E come fa a riconoscere che uno ha lo Spirito Santo? Ma quel nastro, Branham ha detto di non registrarlo. Ma tu ora come fai a sapere se ha lo Spirito Santo? Hanno ingabbuiato le fratelle. Sapete cosa succede? Sapete cosa gridò lui, bambino? Disse, non temere, sorellina. Qui c'è un uomo che può accendere le luci. Ascolta, sorellina. Forse pensi che siamo insignificanti e in minoranza. Fratelli, ascoltatemi. Talvolta vi capita di pensare che siamo 2 o 3, che siamo in minoranza. Non siamo nel numero delle grandi chiese. Ascolta, fratello. Ascolta, sorellina. Forse pensi che siamo insignificanti e in minoranza, ma non temere. C'è un uomo che può accendere le luci. Ciò è lo Spirito Santo. Lo credete? Chiniamo il nostro capo solo un momento. Mi dispiace di avervi trattenuto. Vedete? Qui c'è un uomo. In un altro opuscolo William Branham dice c'è qui un Cristo che può accendere le luci. Quando l'ha raccontato in un altro opuscolo ha detto qui c'è un Cristo che può accendere le luci. C'è un unto che può accendere le luci. Avete visto? Ora, quando voi prendete gli opuscoli, leggetelo con gli occhiali di fratello Branham. Non lasciate che un pastore vi tira, un predicatore vi tira nell'entusiasmo. Non abbiamo bisogno dell'entusiasmo, ma abbiamo bisogno di qualcosa di reale, di vero. Vi ho detto, se volete vedere Cristo, andate sulla via di Maus. Vedete sulla via di Maus. Ok, voglio attirare la vostra attenzione su qualcosa qui. William Branham dice, non sarò molto breve, perché sarò molto breve, ho deciso di non predicare più a lungo. Sapete che siamo al tempo della fine. Al tempo della fine non siamo oltre, il tempo della fine è un linguaggio, ma siamo alla fine del tempo. Non c'è più tempo, non c'è più niente. E ovunque voi guardate sulla terra, sapete che tutto è finito. Sapete che tutto è finito. Sapete che non c'è più. William Branham ha detto, non scrivete manco quella storia della terra, perché non ci sarà nessuno per leggerla. Non ci sarà nessuno per fare riferimento a ciò. Perché quello che sta succedendo sulla terra oggi non è mai successo nella storia della terra. E vi l'ho sempre detto, che tutti finiranno nel Mare Rosso. Tutti hanno ricevuto l'unzione del Mare Rosso. Vi ho già letto nell'opuscolo, la vita eterna è come riceverla. William Branham disse che tutti gli uomini potenti della terra hanno ricevuto l'unzione di distruzione. La terra devono distruggere. E c'è un uomo, c'è una donna che ha fatto la domanda. Come mai i nostri dirigenti ti odiano così tanto? Se potevo rispondere a quella donna lì dirò, è soltanto lo spirito del momento
è lo spirito che hanno ricevuto per distruggere. Per distruggere. Bill Gates, lui, che cosa fa? Aveva inventato Microsoft, per quello che ci hanno detto. E Bill Gates è un venditore di virus. Lo sapete, vero, no? Lui vi vende i virus, lui crea i virus e poi dopo vi vende l'antivirus. No, non è così? È lui che vi manda il virus a casa nei vostri computer e dopo vi propone l'antivirus. Ecco il mondo oggi. Oggi la gente ha fame, tutto il prezzo aumenta. L'altra volta parlavamo del biglietto del treno, l'abbonamento, i prezzi stanno salendo a un livello che nessuno riesce più a capire niente. E mia moglie chiedeva, ma perché sta facendo così? Perché non c'hanno più soldi. Perché tutti i soldi partono a fare la guerra in Ucraina. E è finito. Perché non lo fermano? Perché hanno ricevuto lo spirito. Fratelli, la Bibbia, il violonista ha suonato la Bibbia. Branham ha riportato la Bibbia. La Bibbia in America una volta era posto sui scaffali, dove c'è la polvere. Nessuno la leggeva più. Ma quando Branham era venuto sulla scena del tempo, cioè Elia di Malachia 4, e sapete che Elia, Branham dice, il grande maestro ha preso il violino e l'ha suonato lui. E quando l'ha suonato lui, quando Dio stesso ha finito di suonare questo violino, Branham dice, oh fratello, sorella, lascia che il maestro di questa parola, che la scrisse, quando il maestro che ha scritto la parola Cristo è sceso, perché Branham le ha detto, io gli ho prestato il mio corpo, e lui stesso ha preso la Bibbia e ha rivelato il vero pensiero che era dietro quello che è qui, allora la Bibbia ha avuto il suo valore. Gli opuscoli devono riprendere valori. Quando le leggete dovete leggere diversamente. Quando parlate della nuova nascita non deve essere più la nuova nascita che vi hanno predicato una volta. Quando si parla del battesimo dello Spirito Santo non deve essere come i vostri pastori l'hanno predicato. È falso quello che vi hanno raccontato nelle chiese. La giustificazione non è più come l'ha predicato Wesley o Lutero. La santificazione non è più così. Il battesimo dello Spirito Santo non è più così. Le cose devono cambiare. Mi seguite? Dunque, abbiamo visto che viviamo in un tempo veramente molto pericoloso per tutta la terra. E ho detto, sono delle cose sul quale ho già predicato e ve le rammento. Viviamo in un tempo molto pericoloso, un tempo molto pericoloso. Tutti andranno nel Mare Rosso, tutti. Sia Israele che l'Egitto sono entrati nel Mare Rosso, solo che il Mare Rosso è stato la salvezza per Mosè, ma dall'altra parte è stato la fine dell'Egitto e del Faraone. Ma c'è uno spirito. Se voi leggete Romani capitolo 9, Dio stesso aveva indurito il cuore del Faraone e dei suoi saggi. Come Dio oggi ha indurito il cuore di Trump, Macron, Merz qui in Germania, Italia avete la Meloni, tutti hanno il cuore indurito. Anche se voi andate per ragionare, non ragioneranno più, perché siamo al tempo in cui tutto deve essere distrutto. Trump ha detto, io non darò il missile Tomahawk, ma lo darà. Non vi preoccupate, lo darà. Perché è l'ultima cosa che rimane all'America di dare all'Ucraina e poi ci sarà la bomba atomica. Quando hanno parlato del missile Tomahawk, Branham dice che gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie. Che cosa ho detto? Gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie.
Non è così? Quando voi vedete gli avvenimenti moderni, andate a prendere le profezie. Vi ho detto che quando 2000 anni fa i nostri fratelli hanno visto Gesù che veniva su un asino, che cosa hanno detto? Hanno guardato l'asino. I santi, i predestinati, la scrittura di Zaccaria è venuta automaticamente nella loro mente. È per questo che dico anche ai bambini, a tutti i fratelli, leggete la Bibbia. Se voi non leggete la Bibbia, alcune cose non le vedrete, perché tutto quello che io posso uscire senza un opuscolo in mano, ma posso parlare alla gente con la Bibbia in mano e predicare questo messaggio senza leggere una citazione del profeta, perché la Bibbia è stata interpretata con un linguaggio. Leggete gli opuscoli, leggete la Bibbia. È Dio che ha indurito il cuore del faraone. E oggi vediamo che tutte quelle persone vedono il loro popolo che non riesce a mangiare. Andate in America sulle strade di Los Angeles, vicino a Hollywood, la gente dorme sulla strada. Non hanno case, dormono sotto il freddo, sotto i ponti. E non è una persona, non è 2 o 3, milioni di persone dormono sulle strade. Ma come me l'America, i capi dell'America non possono pensare di prendere quei soldi per nutrire, perché hanno ricevuto lo spirito di distruzione. E dall'altra parte, William Branham ha detto che la Russia ha 15 anni di avanti di tecnologia su tutto l'Occidente. Quando parlano di missile Tomahawk, l'altro ha detto, io ce n'ho uno che viaggia, che lo posso mandare e lo tengo lì. Può rimanere lì 15, 16, 24 ore in aria. Poi quando gli danno l'ordine, parte direttamente. Prende la direzione, lui rimane in aria e gira. C'ha tutta l'energia possibile e non c'è nessuno che lo può fermare. E Branham aveva previsto queste cose qua. Gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie. E Paolo ha detto qui, nel versetto 25, versetto 26, la cui voce scosse allora la terra e che adesso ha fatto questa promessa. Ancora una volta farò tremare non solo la terra, ma anche il cielo. E questo l'ha già fatto. Ha già fatto tremare. Il cielo e la terra è già stato tremato. Vi leggerò una citazione dove fratello Branham ha detto è adempiuto. Leggete l'opuscolo e non lo sa. Quando hanno sentito la voce di fratello Branham, i scienziati hanno alzato la testa. Hanno visto fratello Branham, l'hanno ignorato. L'hanno ignorato perché non potevano più fermarsi. Devono andare a distruggere. E ha fatto questa promessa. Ancora una volta farò tremare non solo la terra ma anche il cielo. Questo ancora una volta sta a indicare, voglio che voi leggete bene la Bibbia, sta a indicare la rimozione delle cose scosse. Vuole dire che qualcosa è stata scossa. Quando c'è un terremoto, il terremoto viene, no? Scossa e le case cadono per terra. Ora bisogna muovere quella spazzatura. E vi ricordate che Daniele l'aveva detto, che quando la pietra cade e fa diventare tutto polvere, viene il vento per portare via le cose che sono già scosse, che sono a terra. E oggi non c'è più niente che funziona. Le banche non funzionano più. Il lavoro non funziona più. Oggi seguivo un'emissione. Ha detto che man mano che andremo avanti, nelle chiese non si sentiranno più parlare dei bambini violati, la pedofilia, perché gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite la profezia. Perché al Vaticano sul trono siede un pedofilo, alla Casa Bianca siede un pedofilo. È vero, fratello Frank? Seguite le informazioni, fratelli. Leggete i giornali.
Anche se i vostri giornali Repubblica e Corriere non ve lo diranno, ma andate, ascoltate altri. E man mano che andiamo avanti, tutto è poco. Dappertutto. Mi fermerò fra un po'. Vi leggo qualcosa qui nell'opuscolo, nelle 7 epoche della Chiesa. Come ho detto, non voglio predicare. Fratello Branham dice qui, nella pagina 302 delle 7 epoche. Ora lasciatemi dire questo. Può forse qualcuno provare che qualcuna di quelle visioni fosse sbagliata? Non ci sono esse tutte adempiute? Non si sono tutte adempiute? Sì, ognuna di esse si è adempiuta, o è proprio ora in procinto di farlo. Mussolini invase l'Etiopia con successo, poi cade perdendola tutta. Hitler cominciò una guerra che non poté terminare e morì misteriosamente. Il comunismo prese il sopravvento su entrambi gli altri due ismi. La macchina con tetto di plastica è stata costruita e attende solo una migliore rete stradale. Le donne non sono altro che nude. E fin d'ora, l'altra volta leggevo che le donne hanno detto che non vogliono più mettere il reggiseno. Ma che vanno sulla strada così. Beh, che possiamo dire? Sono protetti dalla legge, Possono fare quello che vogliono. Anche escono nude. Le donne non sono altro che nude e fin d'ora indossano costumi da bagno senza reggiseno. Proprio l'altro giorno vidi in una rivista lo stesso vestito, se si può chiamare vestito, che io vidi nella mia visione. Esso era una specie di plastica trasparente con 3 macchie scure, le quali coprivano entrambi i seni solo in piccola parte. E poi nella parte inferiore vi era una piccola parte scura, simile a una gonellina. La Chiesa Cattolica si sta risvegliando. Mi direte, ma fratello Franco, la Chiesa Cattolica si sta risvegliando? Fratelli, vi ho detto, gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie. Notate, gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite le profezie. Vi siete mai fatto la domanda? Dove l'America trova tutti quei soldi per mandare all'Ucraina tutti quei armi? Chi paga? Vi siete mai fatto la domanda? Ma il mio profeta mi ha già detto che l'America è fallita. Chi gli dà tutti quei soldi? Chi lo spinge a mettere tutto in campo per far cadere la Russia? Chi è dietro questo? Chi lo fa? Gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite la profezia. William Branham ha detto che la Chiesa, l'America è fallita. Non hanno più niente, neppure un euro. Ma come mai mandano tutti gli armi? Mandano miliardi di dollari all'Ucraina. Mandano miliardi di dollari per sostenere le guerre. Perché lo fanno? Chi è dietro questo? La Chiesa Cattolica si sta risvegliando. Noi abbiamo avuto in America un presidente cattolico e senza dubbio ne avremo un altro. Abbiamo avuto Joe Biden. Era un cattolico. E il suo vicepresidente di come si chiama? Di Trump. Era un protestante che si è convertito in cattolicismo dopo. Dunque tutto è imbrogliato. È un colore pallido. E senza dubbio ne avremo un altro. Che cosa dunque è rimasto? Dopo che abbiamo tutto questo, cosa è rimasto, fratello? E Branham dice niente, non rimane più niente, niente. Eccetto che
Ebrei 12, 26. Deve adempiersi. E che cosa succede Ebrei 12, 26? La cui voce scosse allora la terra, ma che ora ha fatto questa promessa dicendo, ancora una volta io scuoterò non solo la terra, ma anche il cielo. Ancora una volta Dio scuoterà la terra e con essa sarà scossa ogni cosa che può essere scossa. Poi egli la rinnoverà. La terra è solo polvere oggi. Mi dite, ma fratello Frank, vediamo dei uomini che camminano. Sono tutti polvere. Tutto polvere. E Daniele ci ha detto che la bomba atomica della Russia porterà via. Ma fratello Frank, perché la Russia? William Branham ha detto che la Russia è un'arma. E sto introducendo il mio messaggio così, perché voglio prendere gli avvenimenti moderni. Tutto quello che sentiamo e leggiamo nei giornali, prenderemo il profeta e vi facciamo vedere che tutto quello che sta succedendo, il mio profeta l'ha detto. E vi ho già detto, fratello, che quando voi vedete il re del nord che si alza, non siamo più all'epoca del rapimento, non siamo più nell'epoca dell'Armageddon, non siamo più nell'epoca del millennio, ma siamo oltre il millennio. Siamo a Gog e Magog, dove tutto sarà distrutto. E oggi la gente non ha più il cuore. Vedete come uccidono i bambini, come uccidono. Quella signora che ha gridato, ma come mai i nostri dirigenti ci odiano così? Perché ci vogliono far morire? Perché Faraone non poteva capire che quello che Mosè, tutto quello che sta succedendo è l'Egitto, il popolo egiziano che stava morendo, che Israele è a Goshen. Noi siamo a Goshen. Le nostre anime sono protette, perché la parte più importante di me è la mia anima. Perché ci sono quelli là che le loro anime non vedranno manco la gloria di Dio. Vi leggerò una citazione dove William Branham dice non si ricorda, arriverà un momento quando si parla dello stagno di fuoco. William Branham dice che cosa significa lo stagno di fuoco. Vedete, oggi parliamo di Giuda, no, che ha venduto Gesù, ma arriverà un momento in cui non vi si ricorderete più che uno si è chiamato Giuda sulla terra, perché sarà cancellato per sempre delle nostre memorie. Non se ne ricorderà manco più di lui. Finirà. Cancellato per sempre. La Russia, Dio l'ha messo lì. Perché Branham dice qui, la terza visione trattava le sfere delle politiche mondiali, poiché essa mi fece vedere che vi sarebbero stati 3 grandi ismi, fascismo, nazismo e comunismo, ma che i primi 2 sarebbero stati ingoiati dal terzo. La voce ammoniva, attento alla Russia, attento alla Russia, attento alla Russia, tieni l'occhio sul re del nord, attento alla Russia. E oggi è il tempo della Russia. Oggi è il tempo della Siria. Ah, mi direte, fratello Frank, che c'entra la Siria? Sono entrato nella Bibbia. Vi ricordate una volta, quando Acab aveva peccato contro Israele, e Acab aveva peccato contro Dio? Dio ha mandato il re del nord dell'epoca, la Siria, Damasco, per venire a fare che cosa? Per venire a fare che cosa? Per distruggere Israele. E la Siria, Damasco era al nord. E per questo che ho detto, leggete la Bibbia correttamente. Leggete la Bibbia correttamente. Gli avvenimenti moderni
sono resi chiari tramite le profezie. Il violonista, Dio stesso, ha letto la Bibbia oggi, ha letto gli opuscoli oggi, ha fatto tutto oggi. Ritornate. Non lasciate. Ah, fratello, devo cercare lo Spirito Santo. William Branham ha detto che lo Spirito Santo oggi è quando avete una comprensione chiara della parola. Voglio tornare su qualcosa qui, poi mi fermo. Ed è proprio così, quasi così, che i tempi stanno diventando. Quando vediamo la Chiesa che manca di riconoscere la parola di Dio. Mancare di riconoscere la parola di Dio. Mancare di riconoscere l'adempimento delle profezie. Vi ho dato tanti esempi qua. Vi ho detto, il violonista l'ha suonato per noi e ha detto che Apocalisse è un libro di simbolo. Quando vi dicono che Satana andrà a raccogliere tutti i suoi sudditi della terra, abbiamo capito che cosa sono i sudditi di Satana sulla terra. Branham ci ha detto che egli andrà a raccogliere i suoi cattolici, i suoi protestanti, i suoi metodisti e tutta la cricca per venire a lottare contro la sposa. E oggi non l'abbiamo? Non l'abbiamo? Chi ti combatte oggi? Quando tu dici che il millennium non è come, fratello, è falsa dottrina. Chi ti dice oggi che le persone non devono venire più a salutare? Chi spocca il tuo nome dappertutto? Sono i cattolici che sono nel messaggio. Sono dei pentecostali nel messaggio. Sono dei battisti del messaggio. L'altra volta parlavo con un fratello. Se mi sente sto predicando. Mi dice, ma se qualcuno ha Cristo nel cuore non sarà così. Ho detto, fratello, allora se lo prendiamo così, il Papa ti dirà anche lui è sotto il sangue. Il Papa pure dirà che lui pure ha Cristo nel suo cuore. Allora è tuo fratello. Non è così? Ma il Papa non può essere tuo fratello, perché lui non è sotto il sangue. Perché il sangue non è la chimica. Il sangue è il messaggio dell'ora. Il sangue oggi, secondo fratello Branham, è il messaggio dell'ora. È l'interpretazione chiara della parola di Dio. La rimozione delle cose scosse. Ora la terra deve essere pulita. E la terra deve essere pulita. È per questo che c'è l'unzione di distruzione dappertutto. Niente le fermerà. Niente fermerà niente. Tutto andrà e tutto andrà ancora. Tutto andrà e sarà tutto distrutto. Che Dio vi benedica. Assomiglialo ed ascoltalo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita sia anch'io. Oh, quale gioia io provere. Sì, Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua parola. Lascia, Padre Celeste, che tu, che ha fatto ritornare al giorno di Elia il popolo che aveva un piede, era freddo, era tiepido, non sapevano da che parte stare. Ma Elia ha fatto ritornare la colonna di fuoco e il popolo ha capito che Geova è veramente Dio. E oggi Elia è venuto di nuovo
e a suonare il violino per far ritornare i nostri cuori alla parola, affinché possiamo vederti. Padre, la mia preghiera oggi è che i miei fratelli e sorelle, quando ascolteranno questa predicazione, che il tuo spirito possa riportarli a considerare le scritture, come Gesù l'ha predicato sulla via di Emmaus, che possono avere la stessa percezione spirituale che aveva Filippo, Natanaele e tutte quelle persone che ti hanno riconosciuto quel tempo, Padre. Come l'ha detto il profeta, non ci è stato mai promesso che noi ti vedremo con i chiodi, ma ci ha detto di guardare all'ovest, è lì che ti vedremo, Padre. Aiutaci, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.